per iniziare l'incontro tra il Croce Buffioi prima palla strike, altro strike di Francesco Veneri che è sul monte di lancio. Strike out, eliminato il primo battitore dei Buffioi. Ball. Strike 1-1 il conto. Ball. La line up in campo del Montegrappa. Colpisce una palla e viene raccolta al volo, quindi eliminato anche il 64. Risolvere il problema di questa telecamera. Ok. Colpisce palla, viene eliminato in terza, quindi terzo out, si va e cambia questo primo inning, nulla di fatto per il Ponzano.
Parte bassa del primo inning con Pietro Ferraro nel box di battuta. Primo lancio ball. Strike, secondo lancio. Ball. Strike. 2-2 il conto. Strike 3 sulla palla molto interna. Eliminato Samuele Ciscato nel box di battuta. Strike, primo lancio. Ball. 1-1. Strike. Un ball. 2 strike il conto. E colpisce una palla in esterna che però viene raccolta al volo, quindi eliminato anche Samuele. Secondo eliminato. Francesco. Strike. Primo lancio su Francesco. Girata a vuoto, secondo strike. Ball. Palla alta. Un ball, 2 strike. Colpisce una palla che finisce in foul ball.
ball, 2 strike per Francesco. Strike eliminato, quindi si chiude qua il primo inning, nulla di fatto per entrambe le squadre, nessuna valida e nessun punto. Formazione in campo. Strike, primo lancio. Ball. Ball, uno strike. Altro ball. Strike. Strike è eliminato perché il numero 3 un out per il Ponzano in questo secondo inning.
Ball. Strike. Strike. No, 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 no. Corretto, corretto. Da casa stavo seguendo. Ball. Due due il conto. Conto pieno. 3-2. Ball. Prima base guadagnata. Per il Ponzano. Battuta numero 12. Ball. Da foul ball, quindi bello di fatto un ball, uno strike. Il tiro di rubata è che riesce sul ball. Due ball, uno strike.
Bellissima doppia eliminazione dei nostri, con palla raccolta al volo, eliminato il corridore che era in seconda. Doppia eliminazione, si va alla parte bassa del secondo inning, ancora nulla di fatto. Sul monte va ancora il numero 3 per il Tonzano. Pitcher 3 che parte da 14 lanci. Tutto pronto per l'inizio della parte bassa del secondo inning, nel box di battuta Carlo Daniele. Ball, prima palla. Strike. Ball. Foul ball. Secondo strike. Fondo. E guadagna la prima base con la prima valida. Prima palla strike su Ettore. Rubata, riesce a rubare.
ball, uno strike per Ettore. Bella girata con palla che scavalca e porta a casa il palla che sfugge ancora. Primo punto portato a casa per una bellissima valida di primo punto per il Cross Montegrappa. Nel box Lorenzo Corra, celeste, colpisce una palla altissima e cade per terra e portano a casa prima e terza base e sulla dormita ruba anche la seconda. Altra palla colpita altissima, cade anche questa e basi piene per il Montegrappa. C'è la visita sul monte del manager del Ponzano. Prende il gioco, ancora 0 out, mezzalira in battuta con le basi piene per il Montegrappa. Prima palla ball, strike. Ball esterna, 2 ball, 1 strike. Oh ball, 2-2.
conto pieno, 3-2. Altro ball e altro punto che entra per il Montegrappa, ancora 0 out. Battuta Diamond Enriquez. Sempre base pieni, 2-0 il risultato. Prima palla strike. Ball, palla bassa. Altro ball. 2-1. Altro ball. 3-1. Strike sulla girata a vuoto, conto pieno, 3-2. Foul ball. Girata a vuoto, strike, eliminato. Primo eliminato in questo secondo inning per il Montegrappa. Ricomincia la line up con Pietro Ferraro, il topo nel box di battuta. Prima palla ball, palla bassa. Altro ball, palla alta. Colpito il topo, quindi altro punto che entra, è sempre basi piene. Ritorna nel box di battuta Samuele Ciscato. Strike, primo lancio su Samuele. L'arbitro fa spostare un po' di materiale dei corridori che era posizionato vicino al suggeritore.
uno strike per Samuele. Foul ball, due strike. Colpisce la palla che viene eliminato il topo in seconda base, mentre entra un altro punto con Mihai. 4-0. E due out. Veneri, ball, e c'è la rubata di Samuele in seconda. Ball, entra al punto e Samuele va in terza. Entra il quinto punto, quindi si va al cambio. Siamo a 45 lanci per il pitcher numero 3. Parte alta del terzo inning. Inizia terzo inning. C'è sempre Veneri, inizia da 24.
ball per Francesco in questo inizio di terzo inning. Colpito e quindi base guadagnata per il Blue Fury. Tablet che fa gli scherzi qua. Ruba ball. Due ball, uno strike. Girata a vuoto, strike. Abbiamo problemi qua con... altro battitore colpito. Partiamo il tempo a cercare di risolvere il problema. C'è sul tablet. Allora, no, c'è 32. Dai Diego! Nessuno eliminato, quindi strike.
ball. Altro ball. Va essere 3-1 il conto. Quarto ball, riempie le basi anche la... Forza Leo! Vai Leo, portali a casa! girata a vuoto, strike. Dai Leo! Ball. Vai Leo! Altro ball. Ah, vabbè, sembra che su Monte Grappa si trova comunque. Ok, lo sanno ormai. Penso, spero che sì. Strike. 2-2. Vai Leo! Una alla volta, andiamo! Prendi ragazzi! Colpisce una palla centrale, c'è il primo punto ancora a basi piene per Vai Jenny! Dai Jaden, sparecchia! ancora nessun eliminato. Palla, sfugge la palla. No! Questo era netta, non è? Infatti bisogna insegnargli a rispettare l'arbitro.
5-2 il punteggio dopo questa chiamata dubbia da parte dell'arbitro. Andremo a rivedere. Strike. Che sei capace! Strikeout. Primo eliminato. Ball. Altro ball. E c'è un altro punto per la 5-3 il punteggio. La mamma più felice del mondo che deve lavare la divisa del figlio. Se la mamma. Four ball. Buon giro, ci sei, dai che ci sei. Dai Franco, calma, con calma. Ball. Four ball. 3-2. Conto pieno. Strike out. Eliminato. Secondo eliminato. Dai Phil. Dai Phil. Ball. Palla alta. Four ball. 1-1.
palla alta e palla presa da Cisca, terzo eliminato. Chiude qua parte alta del terzo inning, 5-3 punteggio per il Montegrappa. Parte bassa del terzo inning con Francesco Venneri nel box di battuta. Colpisce la palla raccolta al volo dall'interbase, eliminato Francesco. Carlo Daniele nel box, una palla a ball, strike. Colpisce la palla ma finisce in foul, secondo strike. Altro ball, lancio passo 2-2. Tra 2 conto pieno.
colpisce una palla che cade e si salva in prima base Ettore. Ah, non era retto, scusate, era Ettore l'ha battuto adesso. Era Miai. Strike e ruba la base. Ball. Colpisce una palla ma viene eliminato mentre ruba la base Caro Daniele. Due out. E va Celeste, corrà nel box. Strike, primo lancio sul Celeste. Ball. Lancio, passo e porta a casa il punto. Carlo Daniele, 6-3. Siamo due ball, uno strike. Due ball, uno strike, due out. Ancora Celeste. Ball. 3-1 il conto. Bella palla centrale e porta a casa la prima base. Scusate, questo qua l'ha già passato. Prima base per Lorenzo Corrà. Mia Ezeru nel box. Girato a vuoto, c'è primo strike e rubata.
altro strike e c'è la rubata della terza. Due strike. Bella palla e punto, e Zegaru arriva in seconda base, bella doppia. 7-3 il punteggio. Ball, primo lancio. E porta a casa, terza base e corre fino a casa. Salvo, grandissimo, buona giocata sull'errore del lanciatore, tentativo di pick off, porta a casa un punto anche Zegaru, 8-3. Strike. Ball. Due ball, uno strike. 3 ball. Siamo quarto ball e porta a casa la base, scusate, dobbiamo aggiornare le basi. Enriquez Diamond numero 12 nel box di battuta. Tentativo di pick off nel frattempo, ma torna nel box nella base, prima base, scusate. Foul ball, primo strike per Enriquez.
altro ball. Lei no. Ora 1-1 il conto. Altro ball. Tre 1. Strike, bravo Fede, dai così. Duro. conto pieno. Quarto ball. C'è il cambio lanciatore per il Ponzano. Riprende il gioco con Pietro Ferraro, che inizia l'line-up per il Montegrappa. In questo terzo in parte bassa vediamo due eliminati per il Montegrappa.
3 punti entrati finora, quindi punteggio 8-3, 2 out. Ball, c'è la rubata delle basi per il Montegrappa. Altro ball e porta a casa il punto, mezza lira e nono, quarto punto della e 2 ball per Pietro. Terzo ball e quinto punto entrato. Tre ball, quinto punto, 10-3. Quarto inning. Ancora Francesco sul punto di lancio. Che riparte da 55 lanci.
Inizio del quarto inning, sempre Francesco Veneri sul monte di lancio. Prima palla strike sul numero 13 del Ponzano. Colpito il numero 13, quindi va in prima base. Un po' di ghiaccio fa sempre miracoli. Numero 12 nel box di battuta per il Ponzano. Tentativo di pick off, ma torna in base il 13. Ha un tentativo di pick off, ma torna in base. Strike. Secondo strike. Foul ball. Sempre due strike. Palla valida, esterno, mettila dentro quella palla, portano a casa seconda e terza base. Questa bella valida lungolinea. Numero 57 nel box di battuta. Strike. Dai Alessio, portali a casa! Altro strike. Due strike. E tre strike, eliminato il numero 57. Tocca il numero 67 ora.
battere per il Ponzano. Strike, primo lancio. E sfugge lancio passo e c'è il punto per il Ponzano. Foul ball, un ball, 2 strike. Scusate, 2 ball, 1 strike. Due a due, ho ragione io allora, prima. Strike out, secondo eliminato. Viene comunicato un cambio con l'ingresso del numero 42 per il Ponzano. Girata a vuoto e strike, primo strike su 42. Secondo strike. C'è il terzo strike e si va al cambio.
parte bassa del quarto inning con Pietro Ferraro che torna nel box. È il quarto ball di fila, ho presi i 3 della inning precedente per il 62. Tutti uguali, con palla che rimbalza nella terra sulla destra del catcher. Strike. Foul. Un ball, 2 strike per Pietro. Ball 2-2. Eliminato Pietro. Scusate, primo eliminato. Samuele, terzo turno di battuta. Ball. Strike. Ola, vai Leo! Ball 2-1. Ball 3-1. Strike. Non è strikeout. Differenza come ha fatto l'arbitro. Un po' alta, un po' interna la palla lì.
richiamo dell'arbitro al pitcher. Ball e arriva in prima base su ball per il Cisca. Francesco ball e fugge la palla. Palla altissima che comunque cade a terra, fa ball. Bella battuta che cade a terra e porta a casa il punto il Cisca, arriva in terza Francesco. Bellissima girata di Francesco. Carlo Daniele. Ball, palla esterna. Colpisce una palla che cade a terra, quindi altro punto e prima base guadagnata per Carlo. 12-4 il punteggio fino adesso. Ettore Alessi. Ball. Altro ball e c'è la rubata
seconda. Terzo ball. Foul ball. Primo strike. Strike. Conto pieno. Altro ball. E quindi base per Ettore in prima e va in terza caro Daniele. Lorenzo. Ball. Girata a vuoto, strike. Altro ball, altro punto e terza base. 13-4. Due uno il conto. Strike. 2-2.
ball e c'è il punto di Ettore, 14-4. Conto pieno per Lorenzo. 3-2. Girata a vuoto e strike e eliminato. Secondo eliminato va Mihai Zekeru nel box di battuta. Ball. Colpisce la palla e bene, salvo, perde la palla il primo base e si salva, dunque Mihai. Mezza lira nel box. Girata a vuoto, strike. Altra girata a vuoto, altro strike. Due strike per Giovanni. Ball. Altra girata a vuoto e eliminato. Terzo eliminato, si va il cambio. Per il Monte Grappa va sul Monte Samuele Ciscato a fare il suo riscaldamento.
problema sul braccio di Ciscato che ha il tapping. Penso che abbia la fasciatura sul polso qua che è bianca e non la può tenere perché si confonde con la palla. Penso che sia per quello, credo. Infatti come da manica lunga in modo che si copra quella fasciatura lì. Penso sia per il tappi perché quello è blu, non so. Penso sia per la fasciatura del polso. Tutto pronto per riprendere il gioco dopo aver messo sotto maglia maniche lunghe per Samuele. Primo lancio chiamato ball. Altro ball. Strike. 2-1 conto per Samuele. Palla bassa, ball. 3-1. Strike, conto pieno. Colpisce una palla che cade. Eliminato in prima base. Buona giocata della difesa. Ball.
girata, voto strike. Ball. Terzo ball. 3-1. Quarto ball, base su ball per il 64. Girata, voto strike. Ball. Colpisce, raccolta al volo, quindi eliminato. Rimane il battitore corridore in prima. Girata, voto strike. Ball. Altro ball. 2-1. Strike. 2-2. Conto pieno. Quarto ball. Altra base su ball.
strike. Girata a vuoto, altro strike. Dai Davide! Vai, allunga, vai! E altra girata a vuoto e eliminato il battitore. Si chiude qua l'attacco del Ponzano, tra un po' la parte bassa del quinto inning. Un ball per Lucchini. Strike sulla girata a vuoto. Altro strike.
Altro strike, viene eliminato Lucchini. Ricomincia la line up con Topo, Pietro Ferraro. Strike, primo lancio su Pietro. Ball. Strike. Un ball, 2 strike. Colpisce e viene eliminato Pietro in prima base. Secondo eliminato nel box di battuta Samuele Ciscato. Ball. Girata a nuoto, strike. Ball. Due uno. Altro ball, 3-1. Dai Leo! Dai! Girata a vuoto e strike, conto pieno. Dai! Dai Leo! Dai Leo!
Ball, quarto ball e guadagna la base. Valida e porta a casa la prima base Francesco. Via. Prima e seconda base occupate. Ball. E avanza di una base, no? Avanzano di una base i corridori. Altro ball. Strike 2-1. Ball 3-1. Strike. Conto pieno anche per Carlo Daniele. C'è ancora il sole. Strike e out. Si chiude qua il quinto inning. Sempre 14-4 il risultato. Sesto inning tra po'.
pronti per la parte alta del sesto inning. Sempre Cisca sul monte di lancio. Strike. Altro strike. Colpisce una palla che poi rimbalza molto male davanti all'interbase, quindi porta a casa la prima base il battitore. Colpito il battitore. Strike. Ball. Strike. Ball, 2 strike per Samuele. Ball. Strike. È eliminato il 25. Strike. Altro strike.
palla interna. Girata a vuoto è strike, eliminato. 2 out. Dai Leo! Dai ragazzi, Strike. Ball. Ah, colpito il 62. Basi piene. dai Jaden, dai! Strike. Altro strike. Dai Jaden! Strike out e si chiude qua. Probabilmente anche l'incontro. Finisce qui, quindi 14-4. Si chiude qua la partita, rinuncia all'attacco il Montegrappa, quindi 14-4 è il risultato finale.
il sabato prossimo 25 aprile non ci saranno incontri, l'appuntamento sarà per sabato 2 maggio contro il Rovigo a Rovigo. Alla prossima. Grazie. Arrivederci a tutti.